C'era una casetta rossa lontana dal paese, dai muri diroccati, le finestre sventate, sepolta tra gli alberi a due passi dal fiume. Casetta delle mie paure, ti dicevano dimora di spiriti e folletti a guardia di un tesoro. Quante volte insieme agli altri bimbi sfidavo me stessa e cattamente mi accostavo per rubarti le prime viole d'azzurine che crescevano a toppe sotto le siepi spinose che quasi ti opprimevano. Bastava la corsa disordinata di una lucertola impaurita o lo scherzo di un amico impertinente per ridurmi nel fantasma pensato. Non ti ritrovo più, casetta rossa, né ritrovo la mia fanciullezza che rivive ora per ora nel mio pensiero, o appena sussurrata all'orecchio attento le mie dita, dissolte ambedue nel tempo, insieme all'innocenza. Sfuma la bruma sulla ciotola del santo, se di rosa si veste il mandorlo sull'argine, bianco di ghiottoli assolati, se la voce dei pastori colora a pieni battiti i pascoli su cui brucano le pecore, se la porta apri a chi bussa e risalire vuole da un sonno di gelo, se la vigna più alta del Signore fissi su una stella luminosa, sfuma la bruma sulla ciotola del santo, orante ti ritrovi sulla ciotola del santo e desideri avrai negli occhi di te. Dal libro Verso il sole lontano. Alcuni lavori stagionali, le feste familiari e religiose, spruzzavano di piccole macchie solari il grigio pannello di vita. La fatica non spegneva i mordaci stornelli della pittura che rimbalzavano festosi da un campo all'altro, nella voglia di un bacio rubato con l'inganno durante le sere della scartocciatura. La stanchezza fuggiva appena un organetto cominciava a suonare e le gambe si muovevano leste in maliziose tarantelle. Per incanto i bicchieri si riempivano di vino sprigno e le risa, i canti, le strette di mano abbracciavano cuore, sogni e desideri, facendo dimenticare i sentieri di pietre e di spine. Domani, domani. L'inverno era lungo e la neve scendeva in abbondanza sulle strade silenziose. Il pallido toc toc, battuto sempre più spesso sulla porta della casa, annunciava mani infreddolite che non sapevano nutrirsi del candore delle neve né degli urli dei venti. Ogni fiocco, ogni grido, ogni orma poteva riferire cronache di ferite umilianti. Il silenzio bruciava più della spada. Bisognava preparare per i poveri il pane rosso della carità. Giorno dopo giorno il sole nasceva e tramontava su tempi ricamati da piante neri, da spighe dorate, da uve asprigne, dalle preghiere, dalle strette di mano, dai pensieri contadini. Il popolo di pescatori, divenuti contadini, ripeteva la vita che gli fu insegnata. L'acqua che ora scorreva nei canali del Fucino prosciugato trascinava le loro storie, quelle povere storie che non sarebbero mai entrate
entrate nella storia dell'uomo.